Allora signori, Gabbro ci ha dato il cazzo per correre perché deve mangiare come figli di futana Fa il muscoloso della minchia Lo strozzo di merda Bastante, di qualcosa Eh? Niente da dire? Con la primo roccia di quarto, merda Cazzo buono Ci porti l'anno più scannoso dell'Inter Grazie a me Era l'anno della Champions non vedevamo mai Ma mai, non vedevamo mai col binocolo Di qualcosa lo strozzo Cosa vedevo dire ragazzi? Dai a fare il culo Allora ragazzi siamo tutti pronti per riga Gabbro rimani là Sì, ancora i rifatti E dai a porto io mi ha pinzato Ma io non posso venire Tu non puoi venire Gabriele, porta il bianca che ti serve Sì, lei l'hai fidanzato, alcuni si accreditano io Cioè tu, Gabbro Il problema della Russia è uno Che non puoi dormire insieme